In effetti il ZTL Network adempie a due di quei suoi principali obiettivi che l'agenda digitale della Regione del Veneto si è data. Da un lato rendere ovviamente e facilitare la vita ai propri cittadini, ma dall'altro anche rendere un territorio più coeso. Questo perché la pubblica amministrazione è fatta da 560 comuni per i quali c'è necessità di integrare. Con ZTL Network è proprio un network che aggrega tutti i comuni e mette a disposizione le proprie informazioni perché il cittadino possa muoversi, il cittadino ovviamente che ha ridotte capacità di mobilità, possa muoversi in maniera libera in tutti i comuni della regione del Veneto, creando proprio quel modello di democrazia digitale che l'agenda digitale del Veneto si pone anche come obiettivo. Il comune di Verona ha rappresentato proprio quel modello che noi auspichiamo sempre, cerchiamo di portare e sviluppare nel territorio, quello di far sì che i grandi comuni che hanno la capacità sia tecnica, organizzativa, ovviamente ed economica di portare avanti procedibilità di transizione digitale, di aiutare anche i piccoli comuni che necessitano appunto di inserirsi in questo network e devono essere aiutati, perché in effetti poi la transizione digitale, come lo dico sempre, non è sempre un lavoro per tutti. I piccoli devono essere aiutati dai grandi che hanno le capacità per portare proprio questo modello di coesione che l'agenda digitale proprio si pone come obiettivo.